Buonasera a tutti. Innanzitutto tocca a me partire con i punti, con le misure, e partiamo con una misura che è un po' particolare perché giustifica tutte le altre, cioè senza questa misura tutte le altre sarebbero probabilmente inefficaci. Di cosa si tratta? Quando si fanno delle cose per una lingua, si possono fare delle cose in maniera estemporanea oppure si possono fare delle cose studiate, programmate, strutturate. Noi riteniamo che fino ad ora, purtroppo, sono state fatte delle cose nella prima maniera. Mai si è cercato di prendere delle misure, dei provvedimenti che rientrino all'interno di un piano generale. Ecco, la prima nostra proposta è proprio questo: smettere di approcciarsi alla promozione e alla rivitalizzazione della lingua siciliana senza un piano organico, strutturato, ben pensato. Una lingua come quella siciliana, che è entrata nella categoria delle lingue vulnerabili secondo l'UNESCO nel 2003, ancora era nella categoria lingue non a rischio di estinzione, con l'italiano, l'inglese, lo spagnolo, tutte le più importanti lingue del mondo. Purtroppo nel nuovo Atlas dell'UNESCO del 2008 già è entrata nella categoria delle lingue vulnerabili e non credo di sbagliarmi se presto le vedremo fare un altro salto di categoria, perché io credo che già è in quella direzione. Ecco, non c'è lingua che ha iniziato un percorso verso l'estinzione che sia riuscita a invertirlo soltanto con misure estemporanee, non pensate, non pianificate. Quindi il nostro primo punto di proposta è agire in maniera scientifica con un programma di pianificazione linguistica. Questa parola che può sembrare strana perché è stata estranea al dibattito sulla promozione e rivitalizzazione della lingua siciliana e che speriamo da oggi possa entrare con forza in questo dibattito, perché senza una pianificazione linguistica nessuna lingua al mondo che è entrata nella categoria vulnerabile ne è più uscita fuori e più ritornata indietro, è andata purtroppo sempre più avanti verso l'estinzione. Chiaramente questa parola pianificazione linguistica è sconosciuta ai più. Ora, non vorrei impiegare molto tempo, magari mi sia concesso invece di 2-3 minuti, 5 minuti, visto che è un punto così importante. Volevo soltanto dire delle piccole cose. Di cosa si tratta? Già avete capito che l'approccio è diverso, perché è un approccio pensato, non è un approccio improvvisato, anche se gli approcci improvvisati diciamo che sono sempre da apprezzare, no? Perché qualcosa si fa, qualcosa si è fatto fino ad oggi, ma non porterà al risultato che si vuole, cioè una rivitalizzazione della lingua. E allora andiamo a vedere invece l'approccio pensato, la pianificazione linguistica molto superficialmente, chiaramente. In cosa consiste? Innanzitutto, ecco, mi sia concesso fare una nuova metafora. Abbiamo visto prima la metafora della lingua siciliana che annega. Ora mi sia concessa la metafora della lingua siciliana come un malato che rischia di morire, perché di questo si tratta, no? Ecco, quando c'è un malato si può dare una medicina che però è un palliativo, perché magari non si è capita la malattia, quindi l'approccio è sui sintomi e basta. Quando c'è un malato la cosa da fare prima di tutto è un esame, no? Puoi fare una diagnosi con la prognosi e la cura.
Ecco, questo è l'approccio che dovremmo avere tutti, quindi anche le istituzioni politiche, verso la tematica della rivitalizzazione della lingua siciliana. Innanzitutto capire la situazione, perché ogni lingua vive una situazione diversa, quindi fare un esame, un'analisi. Dopodiché, chiaramente, avendo capito di che malattia soffre, cercare una cura. E nella cura, se ci sono dei medici presenti lo sanno benissimo, non è importante soltanto la scelta della medicina, ma anche della dose. Ok? Quindi quando si parla di pianificazione linguistica bisogna intendere tutto questo, ma nel concreto in cosa consiste? Di solito si divide in 3 aspetti: una pianificazione del corpus di quella data lingua che si vuole salvare e rivitalizzare, una pianificazione dello status e una pianificazione dell'acquisizione di quella lingua. Velocemente concludo. Quando si parla di pianificazione del corpus ci si riferisce proprio a tutte quelle caratteristiche della lingua, quindi al lessico, se mancano dei termini, perché fino a quel momento magari è stata usata in determinati ambiti e non in altri, si fa sì che acquisisca quei termini, si producono delle grammatiche. Quando ci si accosta a pianificare la rivitalizzazione di una lingua soltanto parlata, i problemi sono notevoli, capirete, perché neanche si sa come scriverla. Nel caso della lingua siciliana, per fortuna, questo problema è molto minore perché è una lingua che si è scritta. Il problema casomai sta nel come scriverla, se c'è o no una omogeneità nella letteratura della lingua siciliana. E vi dico che c'è, questa è una notizia positiva. La notizia negativa è che nessuno la conosce perché non l'abbiamo studiata a scuola, la letteratura della lingua siciliana. Ecco, tutto questo è la pianificazione del corpus. La pianificazione dello status invece si riferisce appunto allo status di quella lingua, perché ci sono lingue che hanno uno status di ufficialità perché sono riconosciute dalle istituzioni, ci sono lingue che non essendo riconosciute dalle istituzioni quello status di ufficialità non ce l'hanno, e spesso fra queste lingue troviamo, come la lingua siciliana, lingue che non sono parlate in contesti formali, ma soltanto in contesti informali, cioè tra amici, in famiglia e basta, il cerchio si chiude, a mucciuni, dico io. In contesti pubblici non sono parlate, ma perché non sono parlate? Se io mi mettissi a dire sti cosi che stai dicendo in siciliano, magari non c'è di wow, no, ma con altre, perché amate la lingua siciliana, mi immagino se siete qui, ma se ci fossero persone medie, qualcuna troveremmo tra di esse che percepirebbe in maniera negativa quello che io dico, darebbe meno valore a quello che io dico rispetto a che se lo dico in italiano, che è una cosa veramente strana, psicologica, però accade. Ecco, pianificare lo status significa lavorare su questo, far sì che la lingua diventi una lingua normale anche in questo, che non ci si debba vergognare nel parlarla pubblicamente, che possa essere usata in qualsiasi ambito, anche negli ambiti pubblici, come in un convegno o come in televisione, nei mezzi di comunicazione, nei giornali. E concludo il mio, spero non noioso intervento parlando della ultima parte, cioè la pianificazione dell'acquisizione della lingua, perché ogni vero obiettivo di un programma di pianificazione linguistica è quello di far sì che la lingua si rivitalizzi e che quindi aumentino il numero dei parlanti, perché una lingua si estingue quando l'ultimo parlante di quella data lingua muore, e la lingua muore
con quella persona. Quindi per invertire il percorso che attualmente purtroppo ha intrapreso la lingua siciliana verso l'estinzione, cosa occorre fare? Aumentare il numero dei parlanti. È un po' il termometro, questo qui, dell'efficacia di una pianificazione linguistica. E la cosa più importante, perché si può aumentare il numero di parlanti, per esempio, insegnandola nelle scuole, ma la cosa ancora più importante è trasmettendola tra le generazioni, di generazione in generazione. Quindi l'apprendimento sin da piccoli della lingua in famiglia e poi ovviamente anche lo studio nelle scuole è la cosa più importante. Ma affinché un genitore sia motivato nel parlare sin da piccolo al proprio figlio, debbono accadere alcune cose. Non basta non far nulla, non cambierà mai nulla, non insegneremo il siciliano ai nostri figli. Allora cosa serve affinché i genitori possano essere motivati nel parlare ai propri figli? Ci sono tante cose che non si sanno. Una di queste è l'importanza del bilinguismo. Prima si pensava che il bilinguismo fosse una cosa totalmente negativa, addirittura nell'Ottocento si pensava che facesse diventare tutti quanti schizofrenici le persone che erano a contatto con più lingue sin da piccole. Oggi possiamo dire, da 40 anni a questa parte, che le scoperte scientifiche ci dicono che un bambino che nasce in un ambiente bilingue ha una formazione del cervello, quindi ha una struttura cognitiva superiore rispetto a un bambino cresciuto in un ambiente monolingue. E non importa quali siano queste due lingue, vale per tutte le lingue, vale italiano e inglese, vale italiano e siciliano. Avrà migliori risultati a scuola in tutti i campi, ovviamente gli sarà molto più facile apprendere le lingue straniere e addirittura sono tantissimi i vantaggi del bilinguismo. Chiudo con questo perché quando io l'ho conosciuto sono rimasto davvero sorpreso. Ritarda l'Alzheimer di 5 anni, si è visto con metodi scientifici, analizzando in quelle popolazioni bilingue e confrontandoli con quelle monolingue. Le popolazioni bilingue hanno meno malati di Alzheimer e comunque l'incidenza dell'Alzheimer viene 5 anni più tardi rispetto alle popolazioni monolingue. Ma, e qui davvero chiudo finalmente, la cosa più importante è dare alla lingua un valore sociale ed economico. Se riusciamo a dare alla lingua siciliana un valore sociale ed economico, tutti i genitori, anche quelli meno sensibili al discorso culturale, perché sappiamo l'importanza di trasmettere la nostra lingua per un motivo culturale, per un motivo identitario, però non sono tutti ad avere sensibilità su questo, ma tutti sono sensibili ai discorsi di tipo economico e sociale. Ecco, la pianificazione linguistica tende a dare alla lingua su cui si sta lavorando un valore sociale ed economico. Sarò brevissimo questa volta perché è uno dei punti ed è il punto della misura di inserire la lingua siciliana nei mezzi di comunicazione. È una cosa molto importante, proprio per quello mi ricollego a quello che dicevo prima, perché vedere, sentire la lingua siciliana in questo contesto dell'informazione fa acquisire alla lingua siciliana uno status sempre più normale, perché quello che si deve fare è cercare di normalizzare questa lingua, di smettere di vederla solo ed esclusivamente come lingua del cuore, come lingua del babbio, come lingua dell'arrabbiatura. Deve diventare una lingua normale, quindi come qualsiasi lingua normale si può usare nei mezzi di comunicazione. Questo non vuol dire, attenzione, su questo vogliamo essere molto chiari, prendere il posto della lingua italiana. Assolutamente no, assolutamente no. Una
percentuale, certamente all'inizio non grande, minore, di programmi in lingua siciliana. Questo aiuta a far sì che il siciliano possa acquisire quella rilevanza sociale e anche economica affinché i genitori possano avere quelle giuste motivazioni, perché se suo figlio non sa parlare siciliano e si sapica o telegiornali, ai programmi qualsiasi, ci si esprime anche in siciliano, ci fa una mala figura a non sapere una cosa, no? E quindi tutti sono più motivati a insegnare sin da piccoli il siciliano.